In Toscana vincono i sì al referendum costituzionale, ma non è una vittoria compatta. Sulla costa prevalgono i no. Il sì alla riforma si attesta a livello regionale al 52,5 contro il 47,5 dei no. Le schede bianche sono state lo 0,3%, le nulle lo 0,6%. Alle urne sono andati 2.125.053 cittadini, pari al 74,45% degli aventi diritto al voto, una media più alta di quella nazionale che si è fermata al 65,5%. Sul fronte delle province, a Firenze i sì hanno raggiunto quota 57,71 contro il 42,29% dei no. Il sì si afferma anche a Siena, 57,18 contro il 45,93 dei no, e ad Arezzo, 54,07 contro il 45,93. Più netta la vittoria dei sì a Pistoia, 52,14% contro il 47,86 dei no. Vincono i sì anche a Prato, 55,72 contro il 44,28 dei no. A Pisa vince il sì col 50,02 contro il 49,98 dei no. A Livorno vittoria dei no nella 5 Stelle di Nogarin. Lì i sì registrano il 49,28%, mentre i no ottengono un'affermazione importante raggiungendo il 50,72%. Prevalgono i no anche a Lucca, 53,45% contro il 46,55%. Ampio successo dei no anche a Grosseto, 53,10% contro il 46,90%. Terra di no anche Massa, che segna il record regionale, 58,47% contro i soli 41,53% dei sì. Le città di cui sono originari i membri toscani del governo di Matteo Renzi hanno sostenuto i propri concittadini con il loro sì, tranne a Laterina, provincia di Arezzo, dove vive proprio il ministro delle riforme Maria Elena Boschi, dove ha prevalso il no, che ha ottenuto il 50,5%. Pontassieve, Firenze, dove risiede il Premier, ha fatto registrare il sì al 62,8%. Nella vicina Rignano sull'Arno, paese del quale Renzi è originario, il sì è arrivato al 58,4%. A Montelupo Fiorentino, la città del sottosegretario alla presidenza del Consiglio Lotti, il sì ha ottenuto il 56,7%. E a Montevarchi, paese d'origine del suo collega sottosegretario Nannicini, il 56,48%. Fa riflettere però il risultato dell'anti-renziana Sesto Fiorentino, guidata dal sindaco Falchi, dove a sorpresa il sì ha vinto con il 57,58 contro il 42,42 dei no.